Io direi di iniziare questo incontro. I tempi purtroppo sono molto stretti perché il ministro Zanonato dovrà correre subito dopo a Vicenza per altri impegni, altri incontri con il mondo economico-sociale della nostra regione. Intanto lo ringrazio di aver accolto l'invito del gruppo consigliare regionale del Veneto. Questa è una 3 giorni di discussione sulla politica, sull'economia della nostra regione. Ieri abbiamo parlato di riforme istituzionali, oggi parliamo delle difficoltà che ci sono dal punto di vista economico, occupazionale nella nostra regione, e mi sembrava giusto chiamare l'unico ministro veneto, importante ministro del Veneto per le deleghe che deve gestire, per affrontare soprattutto con le categorie economiche e sociali della nostra provincia, della provincia di Venezia, i temi cruciali e le aspettative anche che ha il mondo economico-sociale rispetto all'azione di governo. Guardate, tra l'altro mi permetto anche di ringraziare tutti i presidenti provinciali e regionali delle varie associazioni e categorie che sono presenti qui stamattina. Dal punto di vista organizzativo vi chiederei uno sforzo particolare, che è questo. Io taglio il mio intervento introduttivo, darò 2 o 3 elementi, dei numeri, ecco, per segnare l'elemento, i punti di crisi della nostra regione. Poi vi inviterei, uso un termine, lasciatemelo passare, a fare delle domande, delle pillole di domanda al Ministro, che concentrino comunque i temi che stanno a cuore alle vostre associazioni, alle vostre categorie, e poi lasceremo al Ministro Zanonato la possibilità di rispondere e di indicare il percorso dell'azione che il Governo sta mettendo in campo in una situazione difficile, ma sicuramente molto più, direi, lasciatemi passare questo termine, serena di qualche giorno fa. Allora, usciamo in questi 5 anni da una crisi che non è saltuaria. Di fatto ci sono 5 anni di crisi economica, siamo di fronte a una crisi quindi lunghissima. Nel passato magari c'era un momento di difficoltà temporaneo, 1 anno, 2 anni, qua siamo ormai a una crisi che parte dal 2007 e ce la troviamo ancora oggi in maniera pesante. Io vi do alcuni dati di questa crisi. Abbiamo perso in questi 5 anni nel Veneto meno 10 di PIL, il consumo delle famiglie meno 7, investimenti fissi lordi totali meno 26, consumi collettivi meno 3, valore aggiunto in agricoltura meno 2, valore aggiunto in industria meno 12, valore aggiunto nel settore delle costruzioni meno 29, valore aggiunto servizi meno 6. Ecco, sono i dati drammatici per certi versi della crisi che stiamo vivendo e che dobbiamo affrontare sicuramente con elementi di grande forza e novità. L'epicentro della crisi mette in grande difficoltà il tema del lavoro. In sostanza abbiamo perso in questi anni 90.000 posti, 81.000 di lavoratori italiani, 9.000 stranieri, 68.000 maschi, 22.000 donne, 72.000 posti di lavoro li abbiamo persi nel settore delle manifatture, 27.000 nel settore delle costruzioni, nel terziario invece abbiamo un più 7.000, di questi dati meno 27.000 sono a tempo indeterminato, 28.000 apprendisti, 26.000 contratti a termine, 8.000 somministrati. Qualche dettaglio veloce, non vi do tutti i dati del Veneto, però visto che siamo nella provincia di Venezia, vi do il dato macro di perdita di posti di lavoro nella provincia di Venezia, che sono circa a Venezia meno 12.000, Chioggia il comprensorio 70.000 abitanti meno 1195. Ci sono poi gli altri dati, insomma, che sicuramente voi conoscete meglio di me.
Le conseguenze economiche di questa crisi cosa hanno prodotto? Una struttura produttiva ridimensionata e quindi un prodotto potenzialmente diminuito a fronte di un incremento dell'offerta di lavoro. Una formidabile ricerca di flessibilità e di compressione del costo del lavoro, tema di questi giorni anche la discussione su come abbattere il cuneo fiscale. Siamo di fronte a una crisi che porta a perdere parte importante del sistema industriale, una scarsa, insufficiente vocazione imprenditoriale. Questo è l'altro elemento. Spesso incontriamo giovani, donne che non hanno più voglia di tentare il percorso imprenditoriale. Le conseguenze sociali quali sono state? Quali sono? Incremento della disoccupazione di lunga durata, un incremento delle aree di povertà, una polarizzazione sociale. Questo è un tema che andrebbe sviluppato e svilupperemo anche con iniziative come gruppo consigliare. Una serie di problemi legati all'accumulo di frustrazione, rabbia, convinzioni che per uscire è sufficiente rivedere la redistribuzione del reddito. Ecco, sono tutti elementi di forte riflessione, di forte impegno e preoccupazione anche, credo, della classe politica, ma ancora di più del mondo imprenditoriale e sociale della nostra regione. Io ho dato questi dati in maniera molto rapida per segnare, ecco, gli elementi di difficoltà che sono dati concreti, che pesano sicuramente nella nostra realtà sociale, e quindi la speranza è che dall'azione di governo a livello nazionale, ma ancor più, ecco, su un rinnovato impegno di politiche di sviluppo nella nostra regione, ecco, ci sia la possibilità di uscire. Qualcuno dice che non siamo entrati in una crisi che ci porterà a uscire sicuramente in termini diversi. Il tema del lavoro, il tema del sostegno alle imprese. Non c'è lavoro se non sosteniamo le imprese. Questo è il grande elemento, ecco, che va posto nella riflessione di questi giorni così difficili e così complessi. Per questo abbiamo invitato le associazioni di categoria, le organizzazioni sindacali, che di nuovo io ringrazio per la loro presenza. Vi inviterei, ecco, in maniera spontanea a presentarvi al microfono e in maniera molto rapida, ci diamo una mezz'oretta, ecco, di tempo per indicare in maniera sintetica quelli che sono gli elementi che possono rafforzare, ecco, questi dati macro che ho elencato in maniera molto rapida, che sicuramente, ecco, possono essere uno stimolo al dibattito, alle domande, alla riflessione di questa platea. Grazie di nuovo a Flavio Zanonato per aver scelto Chioggia, che è una città, ecco, chiudo, magari se fai, no, io ti inviterei a dare un saluto e magari vieni sindaco, facciamo un applauso al sindaco. Lui meglio di me sa i problemi che ci sono in questo momento nella nostra città.